Mi serve Devo farti fuori Dove corri? Non scappare Cine di guarda Determinazione Non mi merito questo Posso dire che mi dispiace le opere, le pale Non volevo Posso anche colpirti il cavallo Disarcionarti forse Arrivederci Ci torno dal tipo ma con tutte le fiasche E magari proviamo a affrontarlo a cavallo Voilà, destrezza 15 Katana Mi a me katana E adesso a noi Cavaliere nero Notturno Oh no Oh no Oh no amici Cosa? Cosa? Cosa è successo? Telecamera esometrica sarebbe leggermente meglio Però ok Questo è un problema No invece no Pippone Ma che cazzo Scusami Ma Ma se Ma che Ma che Cosa vuol dire? Mi è data vera notte adesso Chi è? Ah Che male No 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 Non devo curarmi L'ultima cura Giochiamocela meglio Devo atterrarlo di nuovo dal cavallo Devo atterrarlo giù Assolutamente Poi pure Ah Geniale Mi spiace se vi massacro le gambe Tutta la ronda Non si sta chiedendo perché fermo il carro Via tu Via l'altro Carrozza Infinitamente salva Non so finalmente aprirla L'ho aperta l'altra volta L'apro adesso Grandascia Bene Bene Abbiamo fatto anche questo Serve veramente un massaggio Un bel massaggio da Qualcuno Che Viene qui e fa Ti immagina la schiena No Ah si qua c'è un nemico bello Me lo ricordo Me lo ricordo questo Vieni qui Patato Perfetto Te li contriamo Ah C'era qui La balestra Me l'ho dimenticata Cazzo Lancia proiettili Di ballista gigante Esplosivi Questa cosa è un'arma Questa è un'arma Veramente Poderosa Posso manomettere Questa macchina Di morte Perché sempre Non hai il diritto Quindi qua giù C'è Castle Morn Oddio Si sta espandendo Ancora di più la mappa Ragazzi Non so Cosa cazzo fare Non sta finendo più Sto gioco Signorotto Lei mi sta aiutando Grazie Che bellissimo Visto che Tranquillità Sarò o non sarò Un bravo giocatore Di tutto gioco Eccolo È gigantesco Questa è la mappa Giusto Sei stronzo Ma ti sembra il modo Madonna Vanno dritte Poi Questi sono Dei proiettili Non sono delle frecce Ah è come quelle di prima Ed è da solo Non ha nessuno vicino Continua a sparare le tue frecce Bravo Perfetto Suppongono un respawn Ah si va proprio su O giù Su Tantissimo su Sono cadaveri quelli Porca puttana Gli schiavi Fatevi sotto Non sono più carico pesante Perché mi sono tolto Della roba pesante Oh no Quello è grosso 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 Ma guarda te che posso Ma neanche uno ho fatto Sono proprio scarso Sono dei gremlin questi Ehi Ehi Samurai Samurai Che è successo Non lo so Satana Non si può dire Ho detto strano Perché appunto Era solo un verso Non era Un'invocazione Esterna Tutto ciò Non ho ancora ricevuto Delle ampolle Un'arma gigante In mano Ma dorme A saper giocare Porca di quella Puttana Così succede Che vinci Io non mi incazzo Perché muoio Io mi incazzo Perché son bravo Quella è un'enorme arena Si può Aspetta Ma la matta Penso la di pianta Ecco qua Porca Puttana C'è un albero gigante qua Adesso ho tipo Dieci ore Su elden ring Potrei dare una piccola Recensione Pre fine gioco È il mio sorpreferito Non ancora Non è ancora Il mio sorpreferito Però Ci va molto vicino Sono morto No Ah no Perché c'è il sacco di carne Qua Cosa La moia C'è la merda La grafica non è bella E vabbè Giocate a Fortnite Voi che cazzo volete Porca vacca Si muore fortissimo Lì no Lì no Lì non si muore E c'è un oggetto Porca puttana No deve esplorare una mappa Per quattro ore Non può fare tutto In un colpo solo Now we elden ring We elden bring The elden ring Guarda questi gremlin Shaspitif Sass A posto A posto A posto Nessun problema Popola Aia Vieni giù Infingado C'è il nebbione Io lì ho paura di entrare Lì c'è qualcosa Di veramente gigante Lì c'è un nebbione Lo scopriamo dopo Fallo Cerca Dio Mamma mia Che eccessivo Ciao